Il Comune e la Proloco di Zevio organizzano l'Antica Sagra di Santa Toscana dall'11 al 17 luglio. Luna Park sconto 1 euro l'11 luglio. Diapason Band tributo a Vasco il 21 luglio e a seguire grandioso spettacolo piromusicale. New Trolls Tour il 28 luglio. Tribute Band Zucchero il 30 luglio. Calendario completo su Facebook Proloco Zevio.